Dai Marco! Su le mani! Bravo! Dai, dai! Dai, dai! Bravo! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Marco! Marco, attento! Vieni, Marco! Vieni, Marco! Non guardare, attento! Non guardare, attento! Vai, Carlo! Vai, Carlo! Avvicino! Avvicino! Grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Bravo. Bravo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.